Si è perso un amico? Eh si, si è appena... Mi sono sanno mangiato Ma la parcheggia la macchina Ma perchè la parcheggia la macchina? C'è una GPL Ma chi ha trucca la macchina? Il tuo padre cosa c'è dietro? Non è un po' se lo vedi? Troppa gente Eh camperai Io mi sono perso la mia nipota Edina! Manga a dire che c'era zoccoletta solo con sti... Cosi gialle E' pieno Cholz, Cholz si chiamano Non ho capito come si chiamano Cholz, Cholz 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 Dottor Cholz come i zoccolo Infatti i zoccolo La piazza di zoccolo Però un po' si va vedi? Troppa gente Ci sa niente E quando lo trovo? Manco che cano trovo chiesto Ehm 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 Ante Ehm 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 Angella Sta iniziato, sta iniziato, eccolo, eccolo Angella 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 di Sanma Germano Angella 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 Angella